Buongiorno, buongiorno, buongiorno a tutti, benvenuti a questa nuova live di Reni J. Questa nuova live dedicato a Grazie Andrea, parte seconda. Grazie Andrea, il mio amico. Come già vi ho detto nella prima parte di questa, chiamiamola così, di questa serie, breve serie, perché non saranno poi tantissimi episodi, di questa breve serie, come vi ho detto nella prima parte, ho ricevuto, diciamo, diversi vinili che vediamo qui, adesso ne vedremo altri, insieme a dei giochi da tavolo che già abbiamo visto l'altra volta. Adesso sono lì, li sto sistemando un po', e quindi questa serie è dedicata ovviamente, cioè presentata nella persona di Reni J, perché è prettamente musicale, perché riguarda prettamente la musica. Poi alla fine vi ricordo che c'è, tra virgolette, una sorpresa. Vedremo cos'altro ho ricevuto insieme a questi vinili, insieme ai giochi da tavolo. Ringrazio ancora il mio amico Andrea per aver pensato a noi, a me e a mia moglie, per questa cosa, insomma, per questo pensiero. Quindi, diciamo, senza ulteriore indugio, è mezzogiorno e 4 minuti di questo 21 dicembre 2022. Ne approfitto per fare gli auguri a mia moglie. Oggi è il suo compleanno. Tanti auguri Marge, tanti carissimi auguri. Allora, non ci soffermiamo oltre con le chiacchiere e andiamo subito, visto che ce ne abbiamo diversi da vedere di questi vinili. Anzi, prima vi volevo far vedere. Allora, sono andato alla discoteca laziale a ritirare quel vinile di cui vi parlavo, però vi faccio vedere solo la busta. Questo poi vedremo di dedicare a questo vinile una live proprio dedicata al contenuto di quella busta, diciamo, ok? Quindi è così, riparleremo di nuovo della discoteca laziale, dove ci vado sempre volentieri. Stanno facendo dei lavori per migliorarla e rendere ancora migliore la discoteca laziale. Stavano migliorando delle cose, e quindi sarà ancora migliore nel nuovo anno, se si può migliorare una cosa già così bella come la discoteca laziale. Iniziamo a vedere. Questo è un mix. Non lo conosco, non me lo ricordo. Mano Negra King Kong 5 Original Version. Questa è la parte posteriore. Questo è un disco mix, un maxi 45, come lo vogliamo chiamare. Quindi non è un 33, non è un un 45 giri, perché i 45 giri poi li vedremo, lì me ne ha dati qualcuno, sempre il mio amico. Eccoli qui, vedete? Questi sono tutti 7 pollici 45 giri, ok? Ma non so se ce la faremo a vederli oggi, perché sono parecchi quelli che dobbiamo vedere. Allora, Adagio by Santo e Johnny, ok? Allora, Santo e Johnny, che dire di Santo e Johnny? Sono i fratelli Farina, che ebbero grande successo negli anni 60, e quindi questi sono alcuni dei vinili, degli LP che li hanno resi famosi, ok? Quindi questo è, ovviamente, vedete, Michelle, vedete? Adagio by Santo e Johnny, She's a Rainbow, Love Story. Guardate che bella comunque che è questa copertina, guardate, veramente veramente molto molto bella questa copertina, vedete? Le copertine dei vinili sono molto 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 belle. Oggi è una giornata nuvolosa a Roma, qui a Roma, e quindi ho dovuto accendere anche le luci sopra, quindi magari qualche riflesso ci impedirà di godere appieno di queste magnifiche copertine. Tenderly, sempre Santo e Johnny. Guardate, qui invece
Vi faccio leggere un po' i titoli, si leggono, sì, Tenderly, Over the Rainbow, Moonlight Serenade. Questo è un altro bellissimo, tra l'altro si apre così, guardate che altro, cioè, vedete perché uno dice il vinile non è solo, diciamo, la qualità analogica del vinile, il fatto che questi dagli anni 60 sono arrivati a noi 2022, quasi 2023 e ancora si sentono, poi tra l'altro conservati in modo eccelso, e vabbè, qui c'è sta giusto un po' di polvere, ma come vedete è conservato benissimo questo disco. Noi ancora li sentiamo. A me ultimamente mi si è rotto un hard disk da 5 terabyte, 5 terabyte rotto, non c'è modo di recuperare i dati dentro, c'erano 6 anni di lavoro e così ho perso tutto. Lì c'erano digitalizzate cassette, c'erano digitalizzati i vinili, c'era tutto dentro quell'hard disk. Dentro quell'hard disk c'erano diciamo rippati una marea di CD, c'era tutto lì dentro. Come si rompe uno di questi hard disk, tu perdi tutto quanto insieme, è come se ti fossero caduti tutti. Ah, c'erano pure le cassette digitalizzate, non so se già l'ho detto, c'erano delle scansioni di alcune riviste, di alcune cose che stavo portando avanti, tutto andato al cinema in un attimo praticamente, come se ti cadono per terra, non lo so, lì c'erano circa 600 cassette digitalizzate, sono andate a fuoco, si sono distrutte, cioè veramente una catastrofe deve succedere. Allora, Enzo Iannacci, Vibraton, Enzo Iannacci in teatro. Bello anche questo vinile di Iannacci. Guardate un po' il prezzo, io questi occhiali non ci vedo. Guardate un po'. Lire 1000. All'epoca mia costavano 2000 lire, ve l'ho fatto vedere. Ciao Massimiliano, benvenuto, benvenuto. Allora, all'epoca mia costavano 2000 lire e 45 giri. Questo è un 33 giri e costava 1000 lire, lire 1000. Enzo Iannacci, 22 canzoni. Come 22 canzoni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 8, 16. Boh. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Boh. 22 canzoni dice lì, non me lo sto inventando. A cura di Dario Fo, tra l'altro c'è scritto, Buongiorno Massimiliano, benvenuto. Andiamo avanti. Vabbè, questo è un personaggio che non ha bisogno di presentazioni. Allora, questo è il volume 5. Claudio Villa, questo faceva parte, si vede, o di un cofanetto o di una, diciamo, di una collezione a cura della Cetra, vedete? E qui c'è scritto volume 5. Quindi sicuramente ci sono anche gli altri 4 volumi. Qui ci sono i titoli dei brani, Non ti scordar di me, Come pioveva, Primo amore, vedete, Ti voglio tanto bene, Vivere, guardate che spettacolo. E questo è Claudio Villa, dietro ovviamente ci sono, qui c'era canzoni celebri, erano delle collezioni, vedete qui ci sono il contenuto degli altri volumi, vedete, volume 1, volume 4, spesso venivano fatti questi, poi dopo vedremo perché ovviamente, vi anticipo, pitipippa da pam, basta, pitipippa da pam, poi lo vedremo dopo quello, cofanetto. Allora, sempre Claudio Villa canta l'operetta, vedete, qui Claudio Villa, operetta, canta l'operetta. Ma guardate che belle anche all'epoca che le facevano queste copertine, guardate che disegno, guardate il dettaglio di questo disegno, guardate i dettagli, ma adesso la mia telecamera non mette a fuoco bene, però è super dettagliato.
Quanto mi piacciono le copertine, guardate, il paese dei campanelli, Federica, Suono d'un valzer, Il venditore d'uccelli, Paganini, La vedova allegra, vedete? E questo anche si apre così, e tra l'altro il disco si prende da qui, quindi non è aperto qui, qui è chiuso, ma si prende da dentro. E vedete, come vi dicevo, l'inner sleeve è di diciamo di plastica trasparente, una busta trasparente, però all'interno ci sono sempre delle belle fotografie da vedere, in questo caso bianco e nero, ma ci sono sempre delle bellissime foto, ed ecco perché è bellissimo conservare i vinili. Altro grandissimo cantautore italiano, Gino Paoli, Ieri, Oggi. Ti lascio una canzone, Cosa farò da grande, Un sorriso gratis, vabbè, Senza fine, Il cielo in una stanza, Coppi, Genova non è la mia città, guardate, guardate. Questo è un bellissimo prima stampa, ragazzi, prima stampa di Gino Paoli, Ieri, Oggi. Allora, in questo caso l'inner sleeve è bianca, ma il vinile, come vedete, è in condizioni intonse, nuovo, nuovo. Questi non hanno bisogno neanche di essere lavati. 1991, Five Records. Five Records. Qui il biscione del nostro amicone. Il biscione, i primi simboli, che poi è stato cambiato, ricambiato, gli hanno cambiato nome, però stiamo sempre lì. Continuiamo a parlare di Gino Paoli. Questo è Dischi Ricordi, Dischi Ricordi, quindi ancora più vecchio, una prima stampa su Dischi Ricordi di Gino Paoli. Guardate che brani, questi sono i primissimi brani di Gino Paoli, Senza fine, Un vecchio bambino, Lacrima. Voglio vedere se riesco a carpire una data. 1900, non lo leggo, non lo riesco a leggere. Guardate, comunque, Dischi Ricordi, nuovo. Io lo avvicino, ma tanto sta telecamera non riesce, vedete, sta scritto qui laterale, soltanto che io purtroppo non ce leggo. 1990, ma mi pare strano. Aspettate, che voglio proprio leggerlo, mi aiuto con gli ausili, mezzi tecnici che ci abbiamo a disposizione. Ci abbiamo dei mezzi tecnici e tecnologici. Allora, se riesce a mettere a fuoco il mezzo tecnico. Neanche con i potenti mezzi tecnici del futuro riusciamo. 1966, non avrei mai detto, perché purtroppo mi dovrò andare a comprare gli occhiali. Va bene, prima o poi li comprerò questi occhiali. E comunque è del 1966 questo disco, prima stampa, prima stampa 1966. Magari c'era scritto pure qui, più facile da leggere. No, qua non c'è scritto, non c'è scritto da nessuna parte. Comunque 1966, Gino Paoli, 1966. Andiamo avanti. La nostra Raffaella Nazionale. E questo è un po' rovinato, vedete? Qualche disco un po' con la copertina un po' rovinata c'è sempre, vedete? Questa è la nostra Raffaella Nazionale. Allora, Black Cat, Sono nera, Tango, Tanti auguri, California, Ci vediamo domani. 1978, questo sono riuscito a leggere, perché vedete, questo, anche se è scritto piccolissimo qua, è scritto bianco su nero, lo riesco a leggere. Ma se mi cominciano a mettere diciamo un contrasto troppo marcato, cioè poco marcato, nel senso che
che non si distingue bene lo sfondo dal carattere, allora lì ho grosse difficoltà. Però anche se è scritto piccolo piccolo, basta che è nero su bianco, bianco su nero, quello che vi pare, è ben contrastato, si legge bene. Ecco perché diciamo i tablet non sono tanto consigliati per leggere, conviene prendere un ebook reader, diciamo un Amazon Kindle o chi per essi, perché sono contrastati alla perfezione e non stancano la vista per essere letti. E sono ovviamente quasi sempre in bianco e nero, proprio per aumentare il contrasto e rendere la lettura di un libro, di un giornale, di una rivista molto più riposante per gli occhi. Ok? Quindi sconsigliati i tablet, consigliati di più gli apparati inventati e creati apposta per essere diciamo letti e per essere utilizzati per un lungo periodo per la lettura, ok? Mentre invece ben vengano i tablet per vedere un film, per vedere YouTube, diciamo per vedere animazioni dove non bisogna sforzare la vista per mettere a fuoco delle parole. Altro disco di Raffaella Carrà, questa volta si chiama I successi di Raffaella Carrà, sempre linea 3. Già nell'altra diretta abbiamo visto che la linea 3 faceva per la RCA delle compilation tutte quante con questo disegno, questa cornice, e all'interno poi diciamo c'era l'artista di cui faceva parte il vinile, la compilation. Ok? Qui c'è il Tuca Tuca, ma che musica maestro, tutte le migliori ovviamente. Perdono non lo faccio più, insomma tutte le migliori sono scritte qui, guardate. Anche questo è molto usato come disco, come copertina. Vediamo il disco internamente. No, il disco invece vedete RCA linea 3, come ho sempre detto, e sta molto molto bene il vinile, molto molto bene. Quindi linea 3 continua a fare compilation, cioè ne ha fatte tante, adesso non ne fa più, però se ne trovano tantissime pure a 1 euro, 2 euro, massimo, proprio volendo che proprio in condizioni mint, quindi nuove, lo trovate a 5 euro. Mia Martini è proprio come vivere. Mia Martini. Allora, guardate questa come è stata pensata questa copertina. Tutto vuoto, spazio tutto vuoto, voglio dire qui, tutto spazio vuoto. Qui una bellissima foto e qui il titolo con l'autore. E dietro ovviamente la lista dei brani che sono scritti piccoli, sempre con l'autore e il titolo dell'album. Vedete? Mia Martini. Ma tanto i titoli sono scritti male, non... lo so che ti piacciono a te questi, Ah, a proposito, questo non l'ho ancora girato di disco. Ai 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 ai. Questo ci avrebbe, allora. Vedete il Gatherford con tutte le parole? Cioè l'inner sleeve, voglio dire. Sbagliato a parlare. L'inner sleeve. L'inner sleeve con tutte le parole di tutte le canzoni, vedete? Tutte le parole ci sono scritte qui. E tra l'altro scritte, e quindi si leggono, bianco, inchiostro bianco su sfondo nero, e quindi si leggono bene. Ok? Allora fatemelo mettere così, anche perché a breve, grande Max, farò delle live e li voglio mettere io sti vinili, non c'è niente da fare, so belli, magari non faccio le live da giù perché purtroppo giù io ho problemi ad andare, c'ho il cane, c'ho altre, non posso stare troppo tempo giù in sala hobby, e quindi l'unica cosa è farlo con un singolo giradischi, tanto non è che devi stare a cambiare, a fare chissà che cosa, non bisogna fare il DJ per sentire questo tipo di vinili. Questo ovviamente, guardate, anche se guardate è fatta tutta a puntini, guardate questa copertina, sono tutti puntini, più grandi, più piccoli, di diverso colore, e ovviamente si riconosce, più mi allontano più la riconoscete, Mina. Qui addirittura c'è una dedica, vedete? Non ve la faccio, vabbè, leggere perché... Comunque del mio meglio numero 2,
di Mina. Guardate, anche questo si apre così, Gatefold, si apre così. Allora, qui dentro c'è un'altra foto di Mina, sempre con lo stesso stile, lo stile a puntini. Una volta ce lo facevano fare pure a noi, a me mi ricordo che alle elementari me l'avevano fatto fare un disegno tutto con i puntini, io feci un paesaggio, una montagna, guardate. Lo stile è sempre quello dei puntini, a pixel praticamente. Pixel art già c'era. Poi apri di qua, si apre pure questo qui, ecco, lo leviamo e questo è l'ultimo. Vedete perché il vinile? Ma avete visto quanto è bella sta copertina? Ragazzi, è uno spettacolo questa copertina, Poi si chiude questo, poi si chiude questo e poi si chiude questo. È uno spettacolo questa copertina, veramente, veramente bella. Ok? Quindi del mio meglio numero 2 di Mina, ok? Grandissima Mina, sempre, pure quando canta con Celentano, ok. Altra grandissima, grandissima è Ornella Vanoni, grandissima Ornella Vanoni, Ornella sempre. Guardate che bella anche questa, che richiama un po' il profilo di Ornella Vanoni, di diversi colori, e hanno fatto una copertina. Cioè, guardate che è una cosa spettacolare, sono bellissime queste copertine veramente veramente belle. L'appuntamento, Pazza d'amore, mi sono innamorata di te, dettagli, che cosa c'è, ma come ho fatto, sto male. Comunque questi altri brani bellissimi della grandissima Ornella Vanoni. Allora, qui io riesco a leggere benissimo la grafica, il coso. Vediamo se riesco a leggere. Sì, forse qua sì. 974. Questa sarà del 1974, perché non può essere. Anche perché vedete Ariston è la marca, poi tenuta benissimo, vedete l'inner sleeve trasparente, che in quegli anni andavano così gli inner sleeve, perché poi negli anni, alla fine degli anni 70 e negli anni 80 hanno cominciato a farli di carta stampati gli inner sleeve, ok? Questo non so se c'ha bisogno di presentazioni, vedete un po' se lo conoscete. È lui, il grande Gianni Morandi, che ancora fa parlare di sé, che ancora è sulla cresta dell'onda, si mette a fare anche i duetti. Tra l'altro vedete RCA italiana, il marchio, proprio questo è proprio quello anni 70, pure prima degli anni 70. Pure questo voglio vedere se riesco a capire di che anno è, ma questo... vedete qua l'inner sleeve, quindi questo non può essere di chissà quanto tempo fa, vabbè, però è vecchio, sì, è vecchio, però guardate l'inner sleeve pubblicitario con tutti gli altri album di altri artisti, ok? E dentro ovviamente l'inner sleeve, vedete, si vede ancora la colla, dentro c'è sia la parte di plastica per non far rovinare il vinile, e fuori invece qui è di carta. Qui c'è sempre la plastica, non so se si vede, vedete? C'è la plastica qui, vedete? E quindi qui al centrino c'è la plastica, perché c'è sta tutta una busta di plastica dentro, tutta, quindi è coperta, quindi non è bucato questo, sotto c'è la plastica trasparente, e poi c'è pubblicità di altri artisti, sempre della RCA italiana. Vedete, questa è pubblicità sempre della RCA italiana. Comunque, come vedete, ogni singolo vinile c'ha da raccontare qualcosa di sé, dell'epoca in cui è uscito. C'ha tanto di come veniva pensato, concepito. Anche un inner sleeve, la copertina, il centrino del vinile stesso. C'era, diciamo, una grande cura di tutti i particolari che compongono poi l'opera finita, ok? Quindi andavo a 100 all'ora, qua ci sta, fatti mandare dalla mamma a prendere il latte, che me ne faccio del latino, corri, go-kart twist, il primo whisky.
Allora, non so se riuscite a vederle. Guardate che belli questi brani, che belli. Sono uno spettacolo questi brani, eh. Allora, andiamo avanti. Gianni Morandi. Ecco, ne va un altro pure sconosciuto. Guarda, questo non lo conosce nessuno. Enzo Iannacci. Enzo Iannacci. Sempre RCA italiana. Anzi, RCA e basta perché non c'è scritto italiana. Allora, qui ci sono la lista dei brani. Vengo anch'io, no tu no. Vengo anch'io, no tu no. Ma perché? Perché no? Vedo se riesco a tenervelo un po' fermo, in modo che... Ho visto un re... Hai pensato mai? Domenica 24 marzo. E qui c'è Iannacci. Vedete pure questo stile, no? Di scrivere il nome dell'artista usando sempre i pallini e poi di diverso colore, magari che qui si legge bene e qui il titolo invece è un po' spostato, quindi ci sono parti del nome e qui dietro invece si ripete sempre stesso font con stilizzato, una foto stilizzata di Enzo. Vedete, bellissimo, bellissima anche la copertina fatta così. L'inner sleeve è bianca. Ok, Alexa stop. Alexa mi ricorda sempre quando ho qualcosa da fare e la uso come sveglia. No. Allora, altro artista che non ha bisogno di presentazioni a lui, Pupo volume 1. Pupo volume 1. Piccola tu, cosa farai? San Francisco, ciao, sempre tu, Lucia, Firenze, Santa Maria Novella, eccetera. Vedete? Quindi questo è Pupo e qui ci sono tutti i brani scritti un po' più grandi. Ve li faccio vedere, Pupo volume 1. Eccoli qua. Baby Records, e qui ritorniamo sempre a bomba. Eccolo qui il marchietto Baby Records. Pupo volume 1. La Baby Records se ne uscì con diversi vinili. Mi piacerebbe metterli insieme tutti i dischi, i 33 giri editi da Baby Records, perché non erano male. Allora, siamo arrivati a Italian Graffiti 1960. Qui andiamo proprio nella storia, Qui andiamo molto indietro nel tempo. Io sono del 74, classe 74, quindi diciamo che sì, li sentivo perché magari li sentivano mio padre o mia madre questi brani, però molti faccio anche fatica ormai a ricordarli, visto che ultimamente ascoltiamo parecchia musica anni 80-90 e quindi molti non me li ricordo. Vabbè, poi ci stanno quelli lì che sono ultra famosi, tipo qui si inizia subito, prima del lato A, Il cielo in una stanza di Mina. Questa non si può dire che non si conosce. Comunque, Il barattolo di Gianni Meccia, poi c'è Adriano Celentano, Impazzivo per te, c'è per esempio Tony Renis con Tenerezza, Nessuno al mondo. Io sono un fan enorme di Peppino Di Capri, per me è un maestro infinito Peppino Di Capri, e quindi i suoi brani li conosco tutti, e quindi pure Nessuno al mondo di Peppino Di Capri, primo del lato B, quindi primo brano del lato B pure si conosce benissimo. Poi ci sta What a Sky di Nico Fidenco, Marina di Marino Marini, ce ne sono diversi. Questo è un Italian Graffiti, è uscito, ne sono usciti tanti di questi vinili così, e infatti qua dice dal 60 al 69. In questo caso questo disco riguarda gli anni, proprio l'anno 1960, ok? Proprio l'anno 1960. Come vedete anche in questo caso la copertina è molto curata, si vedono queste vele su un mare molto stilizzato, però è curata anche questa copertina. Questo perché?
perché questa è una serie, come vi ho detto, 60-69, e c'è anche un altro vinile che fa parte di questa serie, per esempio 1961, Italian Graffiti, e come vedete cambiano i colori, ma rimane più o meno la stessa copertina, proprio per richiamare la serie 1960-69. Ok? Quindi diciamo questi erano una collezione di vinili che parlavano, cioè che contenevano la musica appunto degli anni 60, dal 1960 al 1969. Allora, qui ho letto 24.000 baci, cantata da Little Tony, ovviamente era di Celentano, 24.000 baci, però cantata da Little Tony. C'è Nico Fidenco, legata a un granello di sabbia, Neil Sedaka, esagerata, Voce Notte, sempre di Peppino Di Capri, bellissima, Il Capello di Edoardo Vianello, Moliendo Café di Mina. Insomma, ci sono altri, è una bella compilation anche questa di diversi brani, tutti quanti del 1900, usciti nel 1961. Andiamo avanti, che noi non ci fermiamo mai, non ci fermiamo mai, non ci fermiamo mai. Allora, 1963, l'estate RCA, e qui di nuovo troviamo il logo RCA italiana. Ok? Guardate che bello, con tutte le foto degli artisti. Ovviamente questo non fa parte di questa collana qua, ok? Questa è una collana, è una collezione, e questa è un'altra cosa completamente, ok? Allora andiamo a vedere, qui c'è Cuore, Sapore di sale, c'è Abbronzatissima, c'è Un ricordo d'amore, non ho pietà, Sotto il sole, i Vatussi, grande, Ho chiuso le finestre, Se le cose stanno così. Bello, bello, sono tutti grandi successi, RCA italiana, è scritto anche, vabbè, vediamola da qua, va che sta dritto, RCA italiana, vedete? Con il vecchio logo della RCA. Anni 60 anche questo. Andiamo a vedere questo. Ah, questo che è un doppio vinile. No, ne ho presi due, ma è una. Allora, Alta Pressione. Alta Pressione, questa è una compilation. Allora, dentro c'è Rita Pavone, Edoardo Vianello, Guarda come dondolo. Rita Pavone, La partita di pallone, Amore twist, Edoardo Vianello, Guarda come dondolo dei Letins, Andavo a 100 all'ora di Gianni Morandi, Go Kart twist di 4 di Lucca, Minuetto twist, Rosi, e vabbè, poi c'è sta Jimmy Fontana. Insomma, è una bella compilation. RCA Victor, qui vedete RCA Victor, sempre con accanto il loghetto, eccolo qui, della RCA, eccolo qui, comunque RCA Victor c'è scritto qui. Allora, quest'altro ve lo faccio vedere così, Django d'amore, ok? Relax with the magical sound of guitar, vabbè, a guitar sound, cioè rilassiamoci con il suono magico della chitarra. Django Bonnie, ok? E quindi questa ve la faccio vedere così, questa che chiamiamola compilation, e la mettiamo qua, ok? Allora, sono rimasti da vedere i cofanetti, grandissimi, bellissimi. E adesso ce li andiamo a spulciare, perché questi sono veramente, a me personalmente piacciono tantissimo, indipendentemente da chi l'ha fatti i cofanetti, se la casa, che ne so, RCA o la Ricordi o la Fonit eccetera. Sono sempre belli i cofanetti. Allora,
Questo è un cofanetto di Lucio Battisti, Gli anni d'oro, condizioni praticamente mint. Qui dietro i 4 vinili, cioè la lista dei brani contenuti nei 4 vinili. Ok? E noi ci andiamo a vedere anche, noi anzi, ve lo apro, vedete che questo sempre si apre così, e noi ci andiamo a vedere vinile per vinile. Allora, Gli anni dell'estate, Lucio Battisti, Gli anni d'oro, Gli anni dell'estate. E qui la lista di tutti i brani. C'è un'avventura, La mia canzone per Maria, Il vento, Anna, 7 agosto di pomeriggio, Insieme a te sto bene, Nel cuore e nell'anima. Poi Lucio Battisti, Gli anni d'oro, Gli anni della primavera. Guardate, Lucio Battisti, Gli anni d'oro, Gli anni della primavera. Ma guardate che belli, poi tenuti proprio in condizioni pari al nuovo, Allora, Mi ritorni in mente, Nel sole, nel vento, nel sorriso e nel pianto, Emozioni, Fiori rosa, fiori di pesco, Pensieri e parole, Acqua azzurra, acqua chiara, Non è Francesca. Queste sono tutte le più famose, Io vivrò senza te, 29 settembre. Vedete? Lucio Battisti, Gli anni d'oro, Gli anni della primavera. E queste sono proprio le più famosi brani di Lucio Battisti. Ripeto, Mi ritorni in mente, Fiori rosa, fiori di pesco, Acqua azzurra, acqua chiara, Non è Francesca. Queste sono proprio le più famose. Poi vediamo con la neve. Oggi siamo entrati ufficialmente nella stagione invernale, quindi Lucio Battisti, Gli anni d'oro, Gli anni dell'inverno. Vedete con la neve? Ed ecco qui, Seduto sotto un platano, 7,40. Poi c'è sta Le tre verità, Elena no, Uno in più, Una. Insomma, ci sono diversi brani. Scusate un attimo, volevo fare una cosa, sempre se ci riesco senza impicciare troppo. Vediamo un attimo, Vediamo un attimo. Se ci riesco mi fa piacere. Allora, lo scrivo ad un amico. Ok? Quindi andiamo a vedere l'ultimo dei 4 vinili di Lucio Battisti, che è questo. Eccolo qua. Lucio Battisti, Gli anni d'oro, Gli anni dell'autunno. Allora, qui dietro la lista dei brani. Luisa Rossi era 10 ragazze per una lira, Dolce di giorno, Prigioniero del mondo. Ve l'ho detto, una più bella dell'altra queste. Tra l'altro sono tutte le migliori di Lucio Battisti in questo cofanetto. Tutte le migliori di Lucio Battisti. Qui stiamo parlando, scriveteli talmente piccoli gli anni che non si riusciranno mai a leggere. Vabbè, male che vada, poi vado su Discogs e vado a leggere lì. Avete tutto sto spazio a disposizione. Ma comunque, guardate che bello questo cofanetto. Eccoci qua. Lucio Battisti, Gli anni d'oro. Gli anni d'oro. E andiamo avanti. Altro cofanetto, altro cantautore che non ha bisogno di presentazioni. Ciao Flavio, sto facendo vedere un po' di vinili. Andate a seguire il grande DJ Dado, Flavio Daddato, su Facebook. Andate a mettere ovviamente il segui, seguitelo perché è un artista
che non ha bisogno di presentazioni. Grande DJ Dato, c'ha una marea di mix suoi degli anni 90, cioè è un artista veramente che diciamo ha messo in musica una marea cioè veramente tanto materiale, tanti brani, tutti quanti che sono passati per le vette delle classifiche, e non solo in Italia, quindi non è che è un artista che è stato primo solo in Italia, no, è un artista che è stato primo ovunque, è stato ai vertici ovunque il grande DJ Dato, con tutti i suoi innumerevoli brani, perché ne ha fatti veramente tanti e ha collaborato insieme a tantissimi artisti. Quindi diciamo, secondo me non c'ha bisogno di presentazioni, Flavio. DJ Dato, basta dire DJ Dato, chi ha vissuto un po' le discoteche, la musica da discoteca, un po' di progressive, un po' di, diciamo, di musica più commerciale, non può non conoscere DJ Dato, cioè veramente. Quindi andate a seguire DJ Dato, Flavio Dattato su Facebook, mi raccomando, ci conto. Di tutto altro genere la musica, ovviamente, di Claudio Baglioni, cantautore italiano che ha fatto la storia della musica italiana. E questo è un cofanetto della RCA italiana, vedete, è un cofanetto dove ci sono 3 vinili dentro, 3 vinili. Allora, vedete che c'è anche, in questo caso la RCA ha optato per mettere solo degli in sleeve qui, però guardate, dentro ci ha messo un bellissimo volumetto, l'album di Claudio Baglioni. Qui però le pagine sono un po' tutte incollate e mi ci dedicherò a scollarle. Comunque guardate quanto era giovane qua, guardate, questo è Claudio Baglioni. Allora vi faccio vedere solo una delle inner sleeve e poi andiamo a leggere qualche brano che c'è. Allora vedete, qui è bucata, non c'è la plastica, questo è quindi quello che si vede, il centrino del disco, e qui però non c'è plastica, diciamo, è proprio quello qui. Anche questi stanno in condizioni near mint, chiamiamoli così, proprio quasi nuovo, e andiamo a vedere i brani che ci sono dentro. Allora, c'è Signora Lia, Notte di Natale, Isolina, Io una ragazza e la gente, Fratello Sole, Sorella Luna, e queste sono famosissime. Io vi dico solo quelle più famose, E tu, Porta Portese, Con tutto l'amore che posso, Ragazza di campagna, Amore bello, E me lo chiami amore, che ne so, Poster, Do Re Mi Fa Sol, ovviamente volevo vedere se c'era Questo piccolo grande amore. Sì, Questo piccolo grande amore è la quarta del secondo lato del primo disco, quindi calcolate che a ogni lato è stato dato un nome, e adesso ve li leggo tutti e 6. Allora, il lato 1 del disco 1 si chiama Un cantastorie. Il lato 2 del primo vinile si chiama Un piccolo grande amore. Il lato A del secondo disco si chiama Gira che ti rigira. Il lato B del secondo vinile si chiama E tu. Il lato A del terzo vinile si chiama Sabato pomeriggio. E il lato B del terzo vinile si chiama Solo. Ok? E comunque già con questo ci avete gran parte della discografia di Baglioni, diciamo pre anni 90, diciamo, questo è anche qualcuno degli anni 80 c'è qua dentro, quindi è una bellissima compilation, diciamo 3 vinili da avere di Claudio Baglioni. Andiamo avanti, questo proprio non si conosce proprio, non lo conosce nessuno, oramai dice non è più tra noi, il grande Lucio Dalla. Io ho la discografia completa, ovviamente questo cofanetto mi manca perché non fa parte della discografia ufficiale di Lucio Dalla. Io ho la discografia, quella degli album fatti in studio prettamente di Lucio Dalla, ok?
mentre queste sono delle compilation fatte dalla RCA, volute dalla RCA, vendute in cofanetti, e i brani erano scelti da delle persone che lavoravano appunto in RCA. Ok, allora questa, essendo sempre dell'RCA, andiamo a vedere, qui c'è sempre il volumetto, come vedete, volumetto con tutte le foto. Questo si apre bene, vedete, grande Lucio Dalla al pianoforte, alla tromba, vedete, al microfono Lucio Dalla, giustamente ci sono tutte le parole, ci sono tutte le parole. Guardate, questa era pure la copertina di un disco, bellissima, guarda. Comunque pure Lucio Dalla è stato un grandissimo della musica italiana, ma proprio grandi. Tutte queste canzoni vanno fatte ascoltare alle nuove generazioni, perché guardate che bello, al centro una bellissima foto di Lucio, bella questa foto, veramente bella. Guardate, vi sto facendo vedere tutto il volumetto proprio perché ne vale la pena. Ciao Willy! Eh sì, io faccio un po' così, parlo, faccio vedere, più che altro faccio vedere più che parlare, perché le cose parlano da sole, queste veramente. Guardate che bella immagine di Lucio, guardate. Cioè, qui c'è una discografia. Ah, come sempre ovviamente linea 3, c'è sempre linea 3. Due compact disc, 3 LP, 3 cassette. Vabbè, queste sono le pubblicità, vedete, che mettevano dentro di tutto quello che usciva. C'erano, si poteva scegliere come avere, diciamo, l'album di e poi il cantautore, confezione di o 2 compact disc o 3 vinili o 3 audiocassette. Ok, si poteva scegliere, e questa è la lista di tutti, diciamo, questi cofanetti che sono usciti in triplo vinile. Andiamo a vedere i brani che ci sono. Anche in questo caso ogni lato dei 3 vinili ha un nome. Il lato A del disco 1, Lucio dove vai, e c'è il cielo, Lucio dove vai, Silvi, Itaca, per dirne qualcuna. Poi il lato B del primo vinile, Un uomo come me, e dentro c'è Un uomo come me, 4-3-1943, Piazza Grande, Sulla rotta di Cristoforo Colombo, pezzo 0. Allora, il lato 1 del secondo vinile si chiama Anidride solforosa, e infatti c'è Un'auto targata To, La canzone di Orlando, Nuvolari, Il cucciolo Alfredo. Il lato B del secondo vinile si chiama Quale allegria. C'è Quale allegria, c'è Disperato erotico Stomp, Anna e Marco, Cosa sarà, tutte famosissime. Lato A del terzo vinile, L'anno che verrà si chiama. C'è Com'è profondo il mare, L'ultima luna, Stella di mare e L'anno che verrà. L'anno che verrà, caro amico, ti scrivo, vabbè, è una poesia più che... Infatti non scorderò mai quel Natale in cui non mi ricordo benissimo il paese, però pubblicarono un video, se c'ho tempo lo cerco e lo ripubblico, in cui il sindaco di questo paesino fece pubblicare tutte le parole, tutte lungo una strada dell'anno che verrà, e quindi camminando tu c'avevi in alto come illuminazione, diciamo, le varie strofe della canzone, io la chiamo più poesia che canzone, L'anno che verrà. Quindi, caro amico, ti scrivo, così mi distraggo un po'. Poi, e queste scritte andavano da un palazzo all'altro, ovviamente, come vanno le illuminazioni natalizie normali, solo che c'erano queste parole scritte, ed era una cosa meravigliosa. Io, se ritrovo quel video anche quest'anno, spesso quando mi capita che Facebook me lo ricorda, che riesco a vedere i ricordi proprio quel giorno che l'ho ripubblicato, allora lo trovo e lo ripubblico, perché è qualcosa di spettacolare quello che aveva fatto diciamo che avevano fatto in questo paesino.
l'anno che verrà di Lucio Dalla, tutto scritto, e poi ovviamente ogni tanto rimandavano la canzone per gli altoparlanti sparsi per questa via, diciamo. E quindi questo è il cofanetto di Lucio Dalla. L'ultimo cofanetto per oggi che ci andiamo a vedere è il cofanetto di Elvis Presley. Guardate, anche questo sono 3 dischi, sempre la RCA. Tra l'altro ovviamente Elvis Presley faceva dei brani molto più brevi come durata, e quindi sono più numerosi i brani contenuti dentro ogni singolo vinile, ed ecco lì che sono scritti piccoli piccoli. C'è però si legge pure, vabbè, anche in questo caso ad ogni lato dei 3 vinili viene dato un nome diverso. Che ne so, il lato 1 del disco 1 si chiama Elvis the Pelvis, il lato 2 si chiama Midas Touch, il lato A del secondo vinile si chiama King of Rock and Roll, il lato 2 si chiama Fame and Fortune, il lato A del terzo vinile si chiama Hollywood Years e il lato B del terzo vinile si chiama Comeback. Oh, qui faccio parecchia difficoltà a leggere i titoli, però vi posso sempre far vedere il libricino contenuto all'interno del cofanetto. Questo si apre, ovviamente c'è una prefazione, ci spiega chi era Elvis Presley, ci dà delle informazioni sull'artista, e poi ecco qua si legge bene invece. Allora, il disco 1 sul lato A c'ha That's Alright Mama, ve ne leggo qualcuno: Tutti i frutti, I Want You, I Need, I Love You, Don't Be Cruel, Love Me Tender, bellissimi. Sul lato B c'è Any Way You Want Me, Love Me, Long Tall Sally, Too Much, Loving You. Poi andiamo sul secondo, vedete qui ci stanno scritti un po' più grandi i titoli dei brani, come faccio vedere pure l'uno, eccolo, 1, 2, 3, e così si possono leggere. In questo caso l'hanno capito pure loro che l'ADR è scritto troppo piccolo, e quindi hanno messo nel volumetto il contenuto dei 3 vinili. Vabbè, qua ci sono tutte altri brani: Fever, Surrender, Guitar Man, Love Letters, Good Luck Charm, In the Ghetto, Burning Love, eccetera eccetera eccetera. Qui ci sono altre foto sempre di Elvis. Ok, guardate queste altre foto, e poi addirittura abbiamo esagerato e ci abbiamo messo 3 foto a colori di Elvis. Eccoci qua, 3 foto a colori. Vedete il microfono col filo rigorosamente, che vabbè, ancora oggi, se vogliamo fare le cose di qualità, non ci affidiamo di certo al wifi, anche se abbiamo raggiunto una qualità, ovviamente col digitale abbiamo raggiunto una qualità per il quale, tra l'altro, trasmettere senza fili è quasi meglio che trasmettere col filo, che c'è il filo in mezzo ai piedi, ci può inciampare eccetera. Però diciamo siamo dovuti passare proprio per questa realtà, per la realtà di tutto coi fili. Adesso si fa tutto quanto wifi. Guardate che bella questa immagine, e questa è un'altra immagine a colori, questa bellissima proprio, ve la lascio qualche secondo per tutti i fan di Elvis Presley, e quindi poi vi lascio qualche secondo anche quest'altra, in modo che si veda anche la scritta. Bellissimo questo cofanetto, che poi ovviamente vedete anche qui, bellissimo.
Elvis Presley. Eccoci qua. E quindi con questo cofanetto abbiamo concluso, diciamo, questa prima parte di vinili. Poi lì abbiamo tutti i 45 giri ancora da vedere e dietro abbiamo altri vinili. Anzi, voglio vedere un ultimo cofanetto insieme, poi ci lasciamo, che è molto bello anche questo. Allora, tra l'altro se riesco a trovarlo qui, ma tanto non riesco. Non riesco. Sì, riesco. Allora, negli anni 80 c'era una rivista che usciva mensilmente. Mensilmente mia madre era abbonata a questa rivista. Purtroppo sono stati buttati tutti i numeri di questa rivista, non ce l'ho più. Comunque si chiamava Selezione. Vedete, il logo era questo, con un cavallo alato, Selezione, The Reader's Digest si chiamava, The Reader's Digest. Ok? Allora, questo è il triplo CD di Claudio Baglioni. Dentro ci sono ancora tutti e tre, 1, 2 e 3, sì, con il volumetto, vedete? Claudio Baglioni, una voce e un cuore. Questo cofanetto è bellissimo, io l'ho sentito tante volte. È un cofanetto con 3 CD ed era edito da Selezione che agli abbonati ogni tanto faceva, diciamo, non erano in omaggio, perché si pagavano questi, non erano proprio in omaggio, però per i propri lettori questa rivista mensile creava delle cose ad hoc. E quindi tra queste cose c'era per esempio quel cofanetto di Claudio Baglioni, oppure Bodobom. Mi pare che questo sono 10 vinili che adesso ci andiamo a vedere, le più belle canzoni dei cantautori. E guardate i cantautori chi sono: Modugno, Paoli, Tenco, Iannacci, De André, Tozzi, Zero, Cocciante, Venditti, Baglioni. Allora, noi adesso ci andiamo ad aprire questo, ovviamente qui, eccoli qua. Vedete, disco 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Lato A, lato B, ogni lato era dedicato a un cantautore diverso. E adesso noi, in finale di diretta, in finale di live, ce li andiamo a vedere, perché guardate come erano curati questi inner sleeve. Allora, tra l'altro qua, questo si è un po' scollato, ma si rincolla, non è un problema. Domenico Modugno e Gino Paoli. Disco 1, Domenico Modugno e Gino Paoli. Qui ovviamente i brani contenuti, le più belle canzoni dei cantautori, e ovviamente qui Vecchio Frac, Lupisci Spada, Pigli Lupisci, Nel blu dipinto di blu, Piove di Gino Paoli. Ovviamente hanno preso Il cielo in una stanza, Sapore di sale, Senza fine, eccetera. Allora li poggio qua perché poi li dobbiamo rimettere a posto. Vai col disco 2, Umberto Bindi e Luigi Tenco, ok? E i brani, Arrivederci, Il nostro concerto, Un giorno, un mese, un anno. Di Luigi Tenco hanno messo Mi sono innamorato di te, Quando, Lontano lontano, Ciao amore ciao ed altre, ovviamente. Quindi queste sono altre compilation molto belle che mi saranno molto utili per fare qualche live. Sergio Endrigo e Bruno Lauzi. Disco 3, disco 3, Sergio Endrigo e Bruno Lauzi. Io che amo solo te. Adesso sì, Teresa era d'estate. Di Bruno Lauzi c'è Ritornerai, Il poeta, Margherita, America ed altri. Sergio Endrigo e Bruno Lauzi sul disco 3. Andiamo a vederci il disco 4. Ovviamente qui c'è pure un incavo, guardate, che permette di prendere i vinili senza fatica. Studiato apposta, se no sarebbe complicato.
Questo è Giorgio Gaber ed Enzo Iannacci, disco 4. Giorgio Gaber ed Enzo Iannacci. Ok? La mamma del Gino, la ballata del Cerutti, le strade di notte, Goganga, Enzo Iannacci, C'è vengo anch'io, no tu no, C'è faceva il palo, Ragazzo padre ed altre, le più belle canzoni dei cantautori. Andiamo a vedere Fabrizio De André e Lucio Dalla, disco 5. Fabrizio De André e Lucio Dalla. Guardate che bello. Di De André ovviamente ci abbiamo messo la canzone di Marinella, La guerra di Piero, La ballata dell'amore cieco, Carlo Martello. Lucio Dalla ovviamente 4 marzo 1943, Piazza Grande, Quale allegria, Com'è profondo il mare. Fabrizio De André e Lucio Dalla, disco numero 5. Disco numero 5. Andiamo con disco numero 6. Lucio Battisti e Francesco De Gregori. Lucio Battisti e Francesco De Gregori. Andiamo a vedere. Lucio Battisti, Acqua azzurra, acqua chiara, Mi ritorni in mente, La mia canzone per Maria, Fiori rosa, fiori di pesco, Pensieri e parole. Francesco De Gregori, Alice, Niente da capire, Buonanotte Fiorellino, Pablo. Disco 6. Lucio Battisti, Francesco De Gregori. Disco 7. Claudio Baglioni e Antonello Venditti. Questi negli anni 80-90 hanno spopolato perché erano già famosi dagli anni 60-70. Negli anni 80 soprattutto Baglioni e Venditti. Claudio Baglioni, Questo piccolo grande amore, e tu, Sabato pomeriggio e Solo. Non dico le migliori perché ne ha fatte tantissime. Io di ogni cantante, di ogni cantautore, non dico mai che ci sono le migliori, quello che preferisco. Come per esempio anche per i giochi dei computer. Dice qual è il gioco che ti è piaciuto? Non esiste. Cioè, so belle. Tuo cantante preferito? Non c'è. Non esiste. Non posso dire un cantante preferito. Opla, qui si scolla, vabbè, tanto per rincollarlo qui basta la colla per la carta, pure la Prit, con delle mollette leggere con un'asticella messa qui, un'asticella che preme ovviamente con 3 mollette, preme dovunque, e questo si rincolla senza problemi. Quindi di Venditti c'è Roma Capoccia, Campo dei Fiori, Lilli e Le cose della vita. Lilli. Oh. Allora, qui siamo arrivati a Renato Zero e Riccardo Cocciante. Allora, io sono un sorcino, diventato sorcino negli anni 80, mentre i sorcini erano quelli che già seguivano Renato Zero già negli anni 70, ok? Sono diventato un sorcino. Renato Zero, le canzoni sono tutte belle, tutte, veramente. Trovare una canzone non bella di Renato Zero è un'impresa, veramente, sono tutte quante belle. Qui c'è Renato Zero e pure Riccardo Cocciante. Di Riccardo Cocciante che cosa dire? Io andai a vedere un concerto al Sistina che ancora adesso me lo ricordo, ci avrà avuto 12 anni mi pare, più o meno, ed era La grande avventura. Riccardo Cocciante in concerto al Sistina, ancora me lo ricordo per quanto mi piacque quel concerto. Non ho ancora il vinile, quanto prima, se esce un'ottima ristampa lo prenderò, perché mi è capitato per le mani tante volte, le prime stampe mi erano ridotte male, non conveniva l'acquisto e poi costavano veramente troppo per, diciamo, il vinile. Come vi ho detto, io le ristampe sono d'accordo a pagarle, ma le prime stampe eccetera come questi qua sono vinili usati, sono vinili che già si sono pagati tutto il costo che hanno di produzione e quindi non possono costare tanto. E quindi tra l'altro della grande avventura ne hanno stampate infinite copie, ebbe un successone quell'LP di Riccardo Cocciante, quindi aspetto una ristampa oppure addirittura che di trovare a un prezzo accessibile anche una stampa dell'epoca. Quindi abbiamo detto Renato Zero
e Riccardo Cocciante. Andiamo a vedere che cosa hanno scelto di Renato Zero. Mi vendo, 113, Sergente no, l'ambulanza no, mamma no. Di Riccardo Cocciante hanno scelto Bella Senz'anima, L'Alba, Margherita e Io canto. Allora, siamo arrivati al penultimo vinile, Roberto Vecchioni e Umberto Balsamo. Guardate, ma bellissime anche queste, che sono diciamo dei ritratti prese da delle fotografie, quindi diciamo bella idea anche questa di selezione, di fare queste copertine così, e con l'altro lato scritto un po' la storia del cantante. Qui se io vado Roberto Vecchioni, qui c'è scritto è nato a Carate Brianza il 25 giugno 1943, laureato in lettere e filosofia. Roberto Vecchioni è un professore di liceo. C'è un po' tutta la storia. Umberto Balsamo, nato a Catania il 10 marzo 42, Umberto Balsamo si è rivelato nel 1972 con il brano Se fossi diversa, presentato alla manifestazione Canora, un disco per l'estate. E c'è poi tutta, diciamo, c'è una breve biografia, ok, dell'autore. Quindi di Roberto Vecchioni c'è Luce a San Siro, c'è Ninni, c'è Samarcanda, c'è Stranamore, di Umberto Balsamo ne c'è Natalì, Se fossi diversa, L'angelo azzurro, Tu non mi manchi, eccetera. Quindi questi sono Roberto Vecchioni e Umberto Balsamo. Vedete? Le più belle canzoni dei cantautori. Mi piace anche il font utilizzato per fare questa scritta. Molto molto bello. Una bellissima, un bellissimo cofanetto questo qui. È l'ultimo, è l'unico che è un po' più complicato da prendere perché sta troppo in basso rispetto alla fessura. È Cristiano Malgioglio e Umberto Tozzi. Allora andiamo a vedere cosa c'è. Allora, di Malgioglio, che è del 50, è questione d'amore, scandalo, maledizione io l'amo, l'amore mi morde, mi vuole, senti, cuore solitario. Di Umberto Tozzi c'è Ti amo, io camminerò, Mamma Maremma, fermati allo stop e qualcosa, qualcuno. Questo ovviamente forse è, è quello un po' più rovinato di tutti, però sta ancora in condizioni veramente, veramente molto buone. Ovviamente ognuno di questi è come se fosse un vinile perché c'è l'inner sleeve dentro, c'è l'inner sleeve. Io adesso me li giro prima di rimetterli a posto, me li rigiro tutti quanti perché a me devono stare che io li riesca a prendere come quando faccio il DJ. Anzi, io li metterei proprio così, no, però mi piace che stiano per dritto. Per quanto io posso mettere questo così e via. Ok, sì, facciamolo insieme, tanto non c'ho nulla da perdere. Adesso li giro tutti quanti, vedete? Eccolo qua, perfetto. Numero 9, già l'ho girato. Ovviamente chi li deve tenere da parte e sentirli raramente così, i dischi va bene messi come stavano, cioè uno così, uno così. Invece per me che li devo aprire, fare, dire, conviene che li apro direttamente così. Ok, Renato Zero, disco numero 8, andiamo col numero 7. Il numero 7 si è un po' scollato, vedete? Numero 7, non è un problema, poi questi io me li rincollo perché ci tengo proprio parecchio. Grazie mille Andrea, grazie mille. Vedete, Lucio Battisti e De Gregori. Anzi, finita questa live, se mi rimane qualche tempo, no, tra 10 minuti devo andare a prendere mia figlia, quindi niente. Ne volevo sentire qualcuno di questi, ma ci sarà modo e maniera tra l'altro di ascoltarli in live. Ok, De André. bello veramente. 5, li sto girando un po' tutti, vedete, e me li metto così come mi è più comodo a me. 4,
Sergio Endrigo e Bruno Lauzi. Ok, 3. Pure questo si è scollato, lo rincollo, non è un problema assolutamente. Eccoci qua, 2 e poi il primo pure si è scollato, questo si è scollato da tutte e due le parti, ma ripeto, problemi non ce ne sono. Domenico Modugno e Gino Paoli era il disco 1. Ok, e a questo punto si può richiudere anche il cofanetto. Come vedete qui ci sono riassunti tutti i brani contenuti nella collezione, le più belle canzoni dei cantautori. Ricordatevi sempre questo logo selezione, ovviamente tutti quanti stereo, anche perché c'è da dire che negli anni 60 molti dischi uscivano mono. Ok, allora siamo in finale di diretta e in finale di diretta vi invito a visitare i miei siti internet www.classe74.it. troverete tantissimi prodotti Amazon consigliati da me, tantissime pagine a tema di Amazon, basta che cliccate su ogni singola immagine che vedete, su ogni singolo banner, e vi verrete trasportati su Amazon, sul sito ufficiale o sull'app ufficiale di Amazon, con la lista dei prodotti, e lì li potrete acquistare tramite il vostro account Amazon. Quindi non dovrete assolutamente registrarvi sui miei siti, ve lo dico sempre, ok? www.renijstore.it, dedicato alla musica. Troverete divisi per categoria giradischi, trazioni dirette a cinghia, i CDJ, tra quelli che leggono i CD e quelli che non li leggono, le console divise tra quelle stand alone e quelle che richiedono il PC, che quindi sono più dei controller. Troverete dei mobiletti, troverete tutto il necessario per fare le dirette, le live, eccetera. C'è legolando.it dedicato all'immenso mondo dei Lego, dei vari set Lego che sono in vendita anche sul negozio online Amazon. Starwarsstore.it è dedicato alla galassia lontana lontana, è un sito enorme, ha richiesto tantissimo tempo farlo, quindi vi invito a visitarlo se siete dei fan della galassia lontana lontana, dei fan di George Lucas e di tutto ciò che gira intorno ai Jedi ed ai Sith. Ok? Detto questo, l'ultimo che non posso non nominare, visto il tipo di live che ho fatto, è il mondo del vinile.it. Allora, il mondo del vinile lo trovate anche su Telegram, il mondo del vinile lo trovate su Facebook, il mondo del vinile lo trovate su Waveful. Su Waveful vi invito a seguirmi utilizzando il link in descrizione. Waveful, nuovo social network tutto italiano, sta crescendo, sta diventando sempre più grande, quindi vi invito a registrarvi usando il link in descrizione alla piattaforma Waveful e cercate lo tsunami che si chiama Il Mondo del Vinile e unitevi al nostro gruppo. Lì io pubblico copertine, pubblico tante dei brevi filmati con audio per adesso sto facendo i 45 giri, ma presto ci metterò pure brevi spezzoni di vinili 33 giri LP. Quindi unitevi al gruppo Il Mondo del Vinile, diciamo lo tsunami Il Mondo del Vinile su Waveful. Ovviamente sono presente anche su TikTok, ReniJ, sono presente anche su Instagram, sempre ReniJ. Sto creando il mio Linktree, però sono presente su troppi posti. Io ho fatto qua una lista, perché guardate, questo dovrebbe essere il mio Linktree. Allora praticamente io sto c'ho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 siti internet, sto su YouTube, sto su Instagram, sto su TikTok, sto su Telegram, sto su Waveful, sto su Amazon, ovviamente sono un influencer Amazon, sto su Facebook, su Twitter, su Mixcloud, su Soundcloud, su Airdis, su Twitch, dove siamo attualmente anche on live, su Messenger e su Discord.
c'ho pure il server Discord, quindi diciamo per ricordarmi tutte non posso scrivere una valanga di link dovunque, quindi il sito www.renatodevita.it presto diventerà un Linktree, cioè tutti i posti dove potrete trovare Renato De Vita barra Reni J, Reni Retro, Reni Toon, dovunque, e tutti i link alle varie pagine che ho creato, ai vari gruppi, ai vari tsunami, insomma sarà un bel Linktree, sarà un bel lavoro da fare. C'è tanto lavoro, tanta roba da mettere ancora da fare, quindi il 2023 sarà molto pieno. Mi dovrò dedicare di nuovo agli amici di Amiga Ita, il gruppo Telegram numerosissimo, più di 700 iscritti al gruppo Telegram t.me/amigaita, che sta andando benissimo perché vedo che i messaggi ce ne sono tantissimi. Purtroppo attualmente non ho modo di leggerli, non ho modo di seguirli, però ricomincerò, anche perché esiste anche lo tsunami Amiga Ita su Waveful, quindi iscrivetevi perché su Waveful, perché lì ci troverete. Ho fatto uno tsunami che si chiama Super Siglet TV, che esiste anche su Facebook, però ne sto ripubblicando, ne sto pubblicando tantissime su Waveful. Poi c'è uno tsunami dedicato alla TV, alla televisione più in generale, quindi non solo sigle, un po' di tutto c'è lì dentro. Poi c'è uno tsunami dedicato alla Commodore, non solo all'Amiga, ma a tutti, diciamo, i Commodore. E quindi c'è un po' di tutto. Guarda, sto creando tanti tsunami. I tsunami sono dei gruppi all'interno del social network Waveful. Quindi vi invito a cliccare sul link che sta in descrizione ed iscrivervi a Waveful. Detto questo, non mi resta che salutarvi, ringraziarvi di essere stati con me per 1 ora e 20 addirittura oggi. Abbiamo fatto proprio l'unplan, quindi fatemi preparare al volo la sigla finale, e vediamo un po' di salutarci anche per questa giornata di oggi, che è allora 21 dicembre 2022. Tanti auguri a mia moglie Margherita, e vi saluto. Devo andare a prendere mia figlia tra una decina di minuti, un quarto d'ora circa devo uscire, quindi vi saluto. Vi invito in chiusura proprio ad iscrivervi al mio canale YouTube, ad attivare la campanella, perché è l'unico modo che avete per sapere quando io andrò in live. Ok? Io non ho degli orari, non ho dei giorni, io quando posso, quando riesco a scavarmi un buco, prendo e faccio una live. La prossima live dovremo vedere, come vi ho detto, quei vinili, questi 45 giri, e poi c'è sempre la busta della discoteca laziale che vi ho fatto vedere ad inizio live. Quella ci voglio dedicare una live magari di una mezz'ora, una live un po' più veloce, però dedicata solo a ciò che contiene quella busta. Ok? Grazie mille, grazie di essere stati con me anche oggi. Vi do appuntamento alla prossima live. Un saluto da Reni Retro, ciao, da Reni J. Oggi era Reni J, scusate, lapsus in diretta. Ciao a tutti, grazie.